La Sicilia che canta non va più a Sanremo. Ne sono passati di anni da quando il Festival della Canzone Italiana, condotto per 13 edizioni dal catanese Pippo Baudo, lanciava e consacrava talenti nostrani sul palcoscenico dell'Ariston. Dei tanti siciliani, Sara Affermate o Meteore Passeggere, che la Kermesse più celebre d'Italia annovera tra concorrenti, ospiti e conduttori, quest'anno nemmeno l'ombra. Unica eccezione è Giussi Ferreri, nella Rosa dei Big 2014, che però di siculo ha solo i Natali palermitani, trasferita presto in provincia di Milano e lì cresciuta. Delle nove nuove proposte siciliane in Lizza, nessuna è stata prescelta, nemmeno i più quotati Mario Incudine, ennese vincitore del decimo festival della nuova canzone siciliana, e la rivelazione della scorsa estate, l'originale Raffinata Levante, nata a Palagonia e da qualche anno residente a Torino, che con il tormentone Alfonso ha scalato per mesi le classifiche musicali. L'ultima partecipazione di siciliani illustri risale a tre anni fa, quando Luca Madonia, in coppia con Franco Battiato, presentò l'Alieno, cantata anche con Carmen Consoli nella serata dei duetti. Un trionfo di sicilianità che resta un vago ricordo, insieme con le esibizioni degli altri siciliani che hanno fatto la storia di Sanremo. A partire dagli anni Ottanta, quando i fratelli Bella, Gianni e Marcella la facevano da padrone, e ancora Alice, Giuni Russo e Idenovo. Gli anni Novanta poi furono il momento dei grandi esordi, alcuni episodici finiti presso nel dimenticatoio, come quello di Gerardina Trovato e Silvia Salemi, altri determinanti e indissolubili, come quello di Fiorello, già affermato conduttore del karaoke televisivo, e Carmen Consoli, la cantantessa nazionale, lontana dalle scene dallo scorso luglio, quando è diventata mamma di Giuseppe Carlo. La sicilianità però non diserterà il palco dell'Arison, ci saranno Luca Parmitano e Piff a rappresentarla degnamente.